poverina non occorre che mi pieghi non mi pieghi non mi pieghi fa piano amore che lo rompi bene adesso lo rompo io poverina è piccola lascia lascia ok mai due passi indietro lascia le mani che vedo qui lascia e vieni chiede seduta chiede no seduta lascia già prendilo è piccola portala fuori va là no no non me ne prendi ce ne è uno solo lascia no seduta seduta no no Grazie per la visione